La strada è chiusa, girano film, delle nuove generazioni, quelle alla moda, quelle collate sulle labbra, quelle convinte di sapere tutto perché il mondo è cominciato con loro, per cui non chiedono permesso alcuna. Non si può forzare. Sui gradini di una vecchia chiesa accanto, due zinghere chiacchiano sedute senza necessità di scambiare sguardi a chi lancia una monetina per non doverle osservare e restare un glorioso occhio antisociale. Coscienza umana da fare timido, gettò del rompio e dombo che l'oblio miserri. Le vigine dalle unghie sporche, dalle spocche unte, non perdano tempo a contare e indignare il sordo. Il tempo è un dono prezioso. E va stregato meglio. La campanella è gente anche in piocia nel proprio modo aereo. Il noto circolare da usare. E' quel circolare rossi. Il tempo appiocia. Loro. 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 Loro non hanno strade chiuse nella solo tracchiante nelle stante ronde, agghiacciante nella notte, mentre io devio a scia di un'altra giornata portata, ad ortiche tra pianti, palmi, stanchi, coefanti, buffoni e sanzi. Loro. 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 Capita. Capita sempre più spesso che sia tutto uncesso con lunghe file di umani dei peccatori, dall'intestino indefesso, il stile da ricamatori mercaioli, vittoria da Buderle Fiorentine. Buona la prima, ricorciamola. Ciao, silenzio, sigilla, azioni! Io me ne sto con l'intene, quello è il mio posto, il mio agio dalle scarpe sfondate, il mio soffà sfondato nel disagio felice, di dove la merda puzza, perché ha un senso, eppure io, per un momento, cacandomi addosso, riesco ad avermi un senso.